Una volta c'avevi nonno che ti proteggeva, ma non ti ricordi quanto ti voleva bene nonno? E' come in un moriotto no? Più di a me a momenti ti voleva bene. Ma nonno com'era da giovane? Mamma mia, un rompicoglioni che non finiva mai, lui andava da fare niente. Fate conto, se rompeva una steglia, gli dicevo aggiusta questa steglia. E che faccio, il pavegname? Fate conto, se rompeva il lavandino, io gli dicevo ma perché non l'aggiusti? Ma perché? Che faccio lo stagnano io? Non so se staccava un mattone, gli dicevo ma attacca quel mattone. E che faccio il muratore? Un giorno è entrato e ha trovato tutto fatto. Che ha chiamato l'operaio? No, non ho chiamato l'operaio. Ho chiamato il fio del portiere, quel bel giovanotto che a me piace tanto, con quei occhioni azzurri. Che me lo manierebbe? E mi ha fatto tutto lui. E tu che gli hai dato? Ti ha chiesto molto. Ma niente, ma camborugo, mi ha detto mi fai indorce o ha una malletta a fare l'amore? E tu gli hai fatto il dolce? E che facciava si c'era io?